Se avessi io le vita di una fanciulla, invece di codesto, torturato, pesantissimo cuore, conoscessi la purezza dell'acque, come fossi entro raccolta in miti sacrifici, spoglierei questa insipida memoria per immergermi in te, fatto mio uomo. Io ti debbo i raccolti più fruttuosi della mia terra che non dà mai spiga e ti debbo parole come l'ape deve miele al suo fiore, perché t'amo, caro, da sempre. Prima dell'inferno, prima del paradiso, prima ancora che io fossi buttata nell'argilla del mio pavido corpo, amore mio, quanto pesante è addurti al mio carro che io guido nel giorno dell'arsura alle tue mille bocche di ristoro. Grazie a tutti. Grazie a tutti.